Queste canzoni fanno parte del patrimonio del canto popolare. Un tempo si sentivano cantare nelle osterie, nei filoi in stalla, durante i lavori sui campi. A presentarle a Scorzè il 1° ottobre è stato Faustino Lorenzetto, blogger delle tradizioni locali e anima di tante iniziative nel territorio. Una serata nell'ambito della rassegna Sotto le stelle a parlar di Veneto, promosso dal consorzio del Decumano. Rievocazioni di vecchi mestieri e canti popolari. Vedersi una tanto che stasera ne faremo una rappresentazione dove ci sono rievocazioni di vecchi mestieri e voglia di cantare. Il canto come terapia, non una cosa magica. Canto popolare, parole semplici e ripetitive e che danno un sollievo all'animo veramente incredibile. Una volta raccontava mia suocera che tornava dai campi dopo una giornata dura di lavoro e anche botte, si trovavano sotto il tedo, un prato, sotto 2 alberi, e cantavano in 20-30 persone. Era un momento di sollievo. Un'occasione per la Pro Loco di Scorzè per ricominciare le attività dopo lo stop imposto dal Covid. Vorremmo con queste manifestazioni che con il consorzio del Decumano abbiamo ripetuto in tutti i comuni del consorzio, che sono 7, vorremmo tenere presente che la Pro Loco sta lavorando, i nostri consiglieri del CDA sta proponendo, ma anche e soprattutto per programmare le prossime 2022 con un modo, se sarà aperto e con molto più voga di prima, perché è 2 anni che siamo fermi, abbiamo fatto qualcos'altro, però ci manca le feste popolari, la partecipazione del pubblico. Il Comune sente particolarmente questa manifestazione e la caldeggiata perché si rende conto che dopo questo periodo lunghissimo in cui non abbiamo avuto modo, a parte il fatto di uscire, ma anche di incontrarci, di star vicino alla gente, tornare in teatro è veramente un momento importante ed è importante tornarci con le Pro Loco perché rappresentano la realtà del nostro territorio agricolo e stasera veramente si parla di Veneto, si parla della nostra terra, quindi doppiamente importante la cosa. Cosa sarà sta America? America, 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 è un bel mazzolino di